Eder. Mech. Pallister. Era il lontano 1989 quando io e Lily ci incontrammo per la prima volta, in una sala di un ristorante adibita a mostre artistiche dove ero presente in qualità di fotografo. Ricordo molto bene la prima volta che vidi Lily, entrò nella sala con le sue amiche, era bellissima, solo un mese più tardi però ebbi l'occasione di parlarle. Le dissi che avrei voluto conoscerla e, da quel giorno, non ci separammo più. Mi sono reso conto fin da subito che era una donna speciale, mi sentivo come se avessi scoperto la stella più brillante del firmamento. Scattò un amore forte e travolgente da ambo le parti, anche se non nego che inizialmente sia mia figlia Natasha, che dal 2020 purtroppo non c'è più, sia mio figlio Pier Giorgio non vedevano di buon occhio questa unione, soprattutto quando siamo convolati a nozze, così come la mamma e i parenti di Lily. Nonostante questo però, il giorno del fatidico si erano tutti presenti, perché nel frattempo si erano resi conto che il nostro era un grande amore e la cerimonia fu intima e raccolta. Un giorno indimenticabile. Quando andai a casa dei genitori di Lily per chiedere la mano della figlia, mi misi in ginocchio e, con un nodo alla gola, esternai le mie intenzioni alla madre. Ero l'uomo più felice del mondo e stavo coronando il mio sogno. Da quel giorno, abbiamo vissuto in modo simbiotico, la coppia Visintin, viaggi, escursioni, gite, sempre a contatto con la natura. Da Capo Nord, alla Grecia dove siamo stati più volte, passando per la Francia, la Spagna, ma anche nel nostro paese, posti come le Cinque Terre, il Gargano, il Golfo di Napoli e la Puglia. Poi 2 volte l'anno andavamo a Brema, in Germania, a trovare mia sorella. Una volta andavamo in giro anche in moto, mentre negli ultimi 2-3 anni ci piaceva moltissimo percorrere le strade immerse nella natura in bicicletta. Infatti uno dei miei ultimi viaggi è stato proprio tra Austria, Croazia e Slovenia. A proposito di viaggi, l'ultimo che avremmo dovuto fare a febbraio sarebbe stato a Ubatuba, in Brasile, a far visita a dei nostri cari amici, ma purtroppo questo non è stato possibile. Io e Lily avevamo un tenore di vita molto basso, eravamo estremamente attenti nel non sperperare il denaro, non abbiamo mai acquistato nulla di nuovo. Amavamo e apprezzavamo oggetti e vestiario a basso costo. È stata la donna della mia vita, il suo ricordo sarà sempre con me ogni giorno della mia vita. Adesso ascolteremo un servizio di un programma della RAI di giugno 2022, da cui si capisce chiaramente che ormai tutti sanno dove è stato trovato esattamente il corpo di Liliana. Punto preciso dove è stato rinvenuto il corpo di Liliana Resinovic era qui adagiato tra le foglie con la schiena rivolta verso questa rete metallica che separa la zona pianeggiante del boschetto dallo strapiombo, dal burrone. Oggi è il 25 luglio 2020. Dopo quasi 5 giorni di ricerche è stato trovato questa mattina il corpo senza vita di Daniele De Filippi, il ragazzo di 24 anni scomparso da casa tra lunedì 20 e martedì 21 luglio 2020. Il cadavere del giovane è stato rinvenuto dai vigili del fuoco nei pressi dell'ex ospedale psichiatrico di San Giovanni. Le ricerche avevano avuto inizio fin dalla tarda serata di martedì, con l'istituzione di un comando temporaneo nella zona di Viale al Cacciatore, per poi estendersi nell'area tra Via Verga e l'Università degli Studi di Trieste. Il segnale del telefono cellulare di De Filippi era stato agganciato da alcune celle telefoniche nei pressi di Via Zanella. Dopo che l'apparecchio si era spento, le ricerche erano state indirizzate anche fuori Trieste. Il corpo è stato ritrovato a pochi metri dall'edificio Gregoretti, in una scarpata sovrastante la via Giovanni Verga. Daniele era a faccia in giù e il cadavere risultava in avanzato stato di decomposizione. Sul posto, oltre ai vigili del fuoco, anche il personale del 118, la Polizia di Stato, la scientifica e il medico legale Fulvio Costantinides. Le cause del decesso sono ancora da accertare e nessuna ipotesi è stata ancora esclusa. Daniele De Filippi, da quanto si è appreso, avrebbe chiamato la madre nel pomeriggio del 20 luglio per chiederle di comprargli un pacchetto di sigarette.
Non ha poi fatto rientro a casa dalla quale si era allontanato con cellulare e portafoglio. A inizio febbraio 2022 devo aver scoperto qualcosa che non dovevo scoprire. Lo credo perché subito dopo l'amica del noto scomparso dal palcoscenico mi minacciò affinché cancellassi un video in mio possesso lì girato in cui il noto si dirigeva proprio verso il punto reale del ritrovamento. Tutto ciò prima che iniziassero a circolare gli atti riportanti la posizione effettiva del ritrovamento di Liliana. Ehi, non dimenticare di iscriverti a questo canale.